Ok. Non posso. E se lo lasciamo qui e non ce ne andiamo? Smetti, la stai filmando veramente? No. Sei inutile veramente come poche cose al mondo. Uccellino, ce la facciamo? No, madonna che schifo. Poi so che gli farò male, però solo prendo. Ok, sei un uccello, voglio dire. Non sei un pipistrello o cose del genere, sei un uccellino. Ma tu stai ancora filmando, giusto? Vattene. Facciamo vedere l'uccellino a chi poi su Facebook guarderà il video. Una cosa è un uccellino incastrato. Sì, adesso puoi anche andartene, tu e il tuo... Beh, bisogna farlo, insomma. È grandissimo, perché è sempre grande. Perché hai una zampa su? Cosa sei? Una specie di airone? Ok. Adesso mi vola via dopo. Spegni. Spegni. Dov'è il supporto morale che mi serve? Come faccio ad avere paura di un uccello di merda? La Lucia ha paura degli uccelli, qui lo dice, qui lo nega. Lucia, dai, prendili in mano, insomma. Vuoi andartene? Vattene. Guarda che te la metto, sai dov'è quella fotocamera? Uccellino? Oh mio Dio. Dov'è la mamma? Vuoi andartene? Vattene immediatamente. Muoviti! Non posso farlo! Non pensavo fosse così grande. Sì, hai paura degli uccelli grandi? Cagare. Ah, ma ti muovi, cazzo di merda! Ehi, uccello! Si muove, eppure respira. E se lo tiro via e gli faccio male? Dammi un cacciavite. Cosa vuoi fare? Secondo cacciavite. Dammi un pettine. No! Dammi il cacciavite. Cosa vuoi fare con Dammi il cacciavite. Guarda che uso il tuo pettine. No.